E ciao a tutti ragazzi, benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di The Sims 4. Quest'oggi ci troviamo pronti a intraprendere un'altra nuova avventura proprio nel mondo di Oasis Spring, il nostro grande quartiere. Allora, vediamo un po' quello che possiamo fare. Il nostro Sim si ritrova alle 19:33 di domenica, seduto davanti al computer, probabilmente sta giocando a qualcosa. Vediamo se si sente addirittura l'audio. Perfetto, sta giocando a un gioco probabilmente calcistico, di calcio, e felice, a quanto pare anche contento dall'arredamento gradevole che continua via via a migliorare, il fossile sull'altare, sul bancone, addirittura la macchina del caffè. Quindi vediamo un pochettino, stiamo migliorando un po' il divertimento. Io direi adesso, appena finiamo, ecco, il livello superiore nell'abilità dei videogiochi, di cenare un po' con qualcosa di diverso, magari un po' di maccheroni e formaggio possono andare bene. Allora, c'è ancora la torta in frigo, quindi ce la lasciamo per dopo. Allora, per quanto riguarda l'abilità videogiochi non ho letto per bene, però non fa niente, leggeremo più avanti. Le piante come vanno? Non c'è bisogno di innaffiare, vero? Questa pianta non ha bisogno d'acqua. Sì, credo che vanno tutte abbastanza bene. Allora, vi ricordo che abbiamo appunto impiantato una sorta di orto per avere dei frutti e degli ortaggi freschi. La musica la possiamo un attimo spegnere. Come desiderio abbiamo diventa concentrato per l'abilità di giardinaggio. Fai che Edward diventi concentrato. Per riuscirci fa che usi il microscopio, legga un libro, giochi a scacchi. Volevo vedere quanto costava il microscopio. Allora, andiamo nella sezione microscopio. Ci servirà ragazzi il microscopio. Il microscopio, scusate. E questo, vita sotto un microscopio, 1600, ci manca un po' ancora. Divertimento e abilità di logica. Ok, lo prenderemo appena guadagneremo i soldi necessari. Intanto stiamo continuando. Basta adesso giocare al computer. Siamo ormai esausti, possiamo fare qualche altra cosa. Quindi un po' vediamo, tra un po' vediamo di cenare. Inoltre svuotiamo il pungiglione e al solito cercheremo di dormire un po'. Però ricordiamo che adesso facciamo ragazzi i programmatori, siamo addirittura newbie, quindi possiamo addirittura dedicarci alla nostra attività normale degli scacchi. Giocheremo un po' e dopo andremo a letto, quindi abbiamo già impostato tutto. Mi avete detto ragazzi di dipingere come al solito gli esterni, non voglio dipingerli, guardate un pochettino, sì capisco che ci sono addirittura i bulloni ancora, però non voglio spendere soldi per una decorazione per una casa che sicuramente non sarà definitiva. Attenderemo qualche minuto. Attenderemo qualche minuto. Scusate, attenderemo ancora un po' e poi cercheremo di comprarla nuova o addirittura costruirla da zero quando avremo più soldi. Allora, vediamo di dedicarci all'abilità logica. Bene, ce la stiamo cavando egregiamente. Vediamo quanto siamo di abilità logica. Vediamo un po'. Logica. Eccola qua, 63%. Ok, credo che può bastare. Ci stiamo concentrando. Vediamo un po'. È ancora mezzanotte, il lavoro inizia precisamente alle 10. 8 ore di sonno sono necessarie, quindi guadagniamo il punto e poi dritti a letto sotto le coperte. Ottimo. Allora, vediamo un po' di alzarci. Amico, oh scusate, ho sbagliato. Eccoci, amico mio, possiamo andare. Allora, abbiamo raggiunto il livello 3 di logica. Adesso abbiamo la possibilità di sviluppare il tutto molto più velocemente giocando a scacchi e a carte. Allora, vediamo un po'. Possiamo abbandonare. Siamo per adesso nei nostri migliori sogni. Perfetto. Vediamo intanto come cresce il giardino. Intanto farfalline. Eccoci qua, le prime piante. Allora, vedete che è stata appunto aggiunta una specie di faccina in verde, in giallo, in rosso, a seconda dell'integrità strutturale della pianta. Abbraccia qualcuno, va bene. Io dico che è arrivato il momento di estirpare le erbacce. Ogni mattina prima del lavoro il nostro Sim esce al di fuori della sua bella abitazione e prova un po' a sistemare il suo giardino. Quindi estirpiamo le erbacce alla grande, eccole qua. E sicuramente appena possiamo vediamo di innaffiare un po' il tutto. Ok, siamo già al 2 di abilità per quanto riguarda il giardinaggio. Siamo al livello 2. 96%, manca appunto poco. Ok, più avanti cercheremo ragazzi anche di raccogliere altre. Ecco, tra un'ora dovremo iniziare. Cercheremo di raccogliere anche altri semi per riuscire a creare un vero e proprio giardino a tutti gli effetti. Questa è la sezione appunto delle fragole. Nell'inventario purtroppo non abbiamo altro, però vediamo un po' come va. Ecco, abbiamo qualche problema con la fame, ma credo che andremo a mangiare al lavoro. Bene, intanto qualche bella farfallona qua da queste parti. La posta ancora non è arrivata. Ecco, prendi un pezzo. No, amico mio, mi sa che devi già andare a lavorare, non possiamo fare tardi. Mangi appena siamo al lavoro e vai anche in bagno appena siamo al lavoro. Ecco, perfetto.
Ok, Edward è arrivato al lavoro, un cambio di ruolo. Edward sta programmando come un razzo, ma all'improvviso gli viene assegnato un ruolo in cui non ha esperienza. Deve chiedere un corso di aggiornamento e improvvisare con il libro che ha ricevuto. Io, ragazzi, al suo posto improvviserei con quel libro. Allora, vediamo cosa è successo. È così che ci si rimbocca le maniche. Edward, certo ci vorranno giorni o settimane di fatica in più, ma il capo apprezza l'iniziativa pur non pagando gli straordinari. Aumento del rendimento medio. Siamo riusciti a cogliere la giusta occasione e quindi a ottenere lo stato concentrato per via di aver capito come funziona, per un evento lavorativo che è andato bene. Quindi rimboccarsi le maniche per imparare mentre si lavora è gratificante. È una promozione, è stata appena adesso assegnata al nostro grande Edward, che ha ottenuto il ruolo di... dov'è la sezione del lavoro? Di ingegnere geniale. Quindi ingegnere geniale, siamo adesso al capo probabilmente di qualche settore. Ok, continuiamo ad estirpare le erbacce e innaffiamo. Io intanto mi leggo questa sezione. Allora, guru tecnologico, più che altro ingegnere geniale. Allora, avendo una rara combinazione di capacità tecniche e politiche, Edward sta facendo carriera. Svolgere un lavoro innovativo è ancora un obiettivo lontano, ma finalmente è concreto. Inoltre il lavoro di Edward non è del tutto alienante. Promozione seguente, responsabile del progetto. Allora, quindi sicuramente il nostro lavoro è adesso un po' diverso. È un lavoro non molto innovativo, ma è concreto. Quindi siamo un ingegnere a tutti gli effetti, pur non avendo mai studiato ingegneria, quindi siamo probabilmente spuntati così dal nulla, però a quanto pare siamo diventati ingegneri in un paio di mesi, imparando sicuramente le tecniche principali di programmazione. Adesso il nostro ruolo è quello di modificare un programma, un videogioco, però prima il giardino, ragazzi, come al solito. Domani è un giorno lavorativo, credo. Aspettate che mi siedo meglio, un attimo. Ok, domani non è un giorno lavorativo, o sì? Anzi, forse oggi è il nostro giorno libero. Ah, peccato, siamo stati promossi e ci siamo giocati già il giorno libero. Vabbè, cercheremo di accontentarci. Allora, mi sa che c'è ancora un po' di torta. Ah, la torta è finita purtroppo. Va bene, ceneremo con qualcosa di diverso. Un po' di formaggio grigliato, poi ripuliamo tutta la nostra immondizia. Le piante come vanno? Vediamo come stanno andando. Cespuglio normale di fragole. Le piante di fragole fanno sbocciare piccoli fiori bianchi prima che inizi il raccolto. Vediamo un po' se è vero. Sì, probabilmente. Però stanno tutte bene, potete vedere che sono tutte felici. Le piante sicuramente sono degli esseri viventi fantastici, quindi è meglio tenerle sempre sott'occhio. Allora, che stiamo facendo? Ehi, stavamo chattando con qualcuno a mia insaputa. Sempre pensa a bere, basta con sto bere. Andiamo a mangiare il tramezzino, che è sempre più salutare. Chissà, ragazzi, cioè mentre io non gioco a The Sims, il nostro sim farà una spesa di alcolici in questo frigo che è sempre là a bere, a bere e a bere. Quindi lasciamo un pochino chiuso il nostro frigo. Intanto qua dentro c'è un rito voodoo, il rito voodoo dentro il gabinetto, ragazzi. Guardate che figa, addirittura le mosche che inneggiano al cielo. Quindi vediamo un pochettino di pulire, perché sarà un mese che non tiriamo lo sciacquone. Davvero. Ragazzi, la prossima volta mi metterò offline su Origin, così non abbiamo le notifiche delle persone connesse. Allora, vuoi farti, amico mio, il bagno nel rito voodoo oppure tirare lo sciacquone? Ecco, puliamo un po' tutto perché è meglio. Grande. Allora, vediamo di utilizzarlo. È una bella doccia, magari calda e sensuale, e poi andiamo a letto. Ok, ragazzi, abbiamo 1800 monete d'oro. Monete d'oro, scusate, non siamo su Tropico. Quindi vediamo un pochettino. Microscopio, perché mi interessa tanto. Microscopio in conoscenza, eccolo qua. Una vita sotto il microscopio. Vediamo di prenderlo in marrone, che è abbastanza figo. Wow, quanto è grosso! Pensavo che fosse una cosa semplicissima, magari, non lo so, un 10 cm per 20, invece guardate un po'. E dove lo mettiamo tutto questo gran microscopio? Intanto lo compriamo. Questo divano lo mettiamo un po' più indietro e il microscopio qua ci entra, perfetto. Questo divano, ragazzi, dobbiamo un attimino aggiustare la situazione meglio. Allora, questo lo possiamo mettere qua. Il divano non lo buttiamo nella spazzatura perché l'abbiamo comprato. E il microscopio lo mettiamo così, vediamo se ci entra. Così, di lato. Perfetto, ragazzi, mettiamolo di lato. Ha pure il suo fascino. Questo
un po' più indietro. Ok. Mi dispiace ragazzi, sembra una sorta di laboratorio da scienziato matto questa nostra nuova casa, però possiamo accontentarci per adesso. Vai. Allora, il nostro microscopio è pronto. Intanto la promozione ricevuta, grazie al nostro tratto, vi ricordo, ambizioso, ci permette di vivere meglio, siamo sempre più felici. Prepara le frittelle e addirittura sale di livello in manualità. Adesso lo faremo migliorando, anzi riparando questo stereo. Intanto cantiamo nella doccia. Possiamo uscire dalla stanza, vero? Siamo adesso ragazzi flirtanti, come potete ben vedere. Addirittura abbiamo guadagnato il nuovo stato. Adesso vediamo di dormire un po'. Allora, il lavoro inizia alle 9 del mattino. Ci hanno diminuito un po' l'orario. Attenzione, che succede? Sta piovendo. Probabilmente pioverà con il nuovo The Sims Seasons per The Sims 4. Tra un'ora lavoreremo, quindi purtroppo non possiamo lavorare immediatamente. Va bene, allora io direi di mangiare un boccone, magari un po' di latte. Bere un po' di latte, scusate. Parleremo un po' al lavoro. La cosa che non mi piace molto di The Sims 4 è che hanno tolto le interazioni quando eravamo al lavoro. Era figo lavorare sodo, parlare con il capo, parlare con i colleghi al serbatoio d'acqua, e invece adesso l'hanno reso un pochettino più diretto. È una cosa che non mi piace molto, perché quella era stata una delle cose che avevo gradito di più di The Sims 3. Va bene, io ragazzi intanto vi passo le mie opinioni ogni volta che trovo ovviamente l'opportunità di farlo. Siamo al lavoro e ovviamente non possiamo far nulla per adesso. Ecco, appunto il giocatore si ritrova in questo periodo un po' a girovagare, se si ha un solo sim, ma ovviamente il problema con un paio di sim in più viene risolto. Le bollette sono state appena recapitate. Devi pagare $397 entro 48 ore, altrimenti verrà qui il nostro grande pignoratore con l'aspirapolvere e ci tirerà pure le mutande da dosso. Quindi ragazzi, vediamo di stare attenti. Siamo soddisfatti, possiamo pagarle tramite il telefono, il computer o la cassetta postale. Vediamo di guadagnare abbastanza. Il microscopio sarà costato tanto. Vabbè, ci servirà perché l'abilità logica la dobbiamo portare avanti. Vediamo di avanzare. Al momento non siamo visibili a livello di bisogni, va bene. Tanto, eccole qua. Vediamo se ci sono ragazzi altri campioni tipo semi, cose del genere. Vediamo un po', questo cos'è? Vediamo un po'. Cos'è questo? Ah, un'altra pianta, perfetto. Qua non c'è niente. Io intanto cerco ragazzi un po'. Vediamo qui. Ah, qua sotto una pianta selvatica. Pescherei anche un pochettino. Qua si può pescare? Ah, purtroppo no. Oh sì, vediamo. Questa è un'area. Ah, vai alla pesca, bisogna cliccare sul cartellino. Allora, siamo tornati. Io pagherei le bollette. 397, ok. Vediamo come le paga il nostro grande Edward col telefonino. Ah, giusto, gli avevo detto di andare in questo punto. Allora, eccole qua, pagate immediatamente, perché noi siamo degli uomini in regola. Ripariamo il nostro bello stereo. Avanti amico mio, cerchiamo di ripararlo come al solito. Attenzione a non prendere una bella botta di scossa. Oh, attenzione, attenzione. Allora ragazzi, farò come avete detto voi. Aspettate, cambia abito, addirittura formale. Giriamo. Che fa? Spara il nostro amico. Puzzette. Avanti, ci stanno suonando alla porta. Andiamo a rallegrare chi ci sta suonando. Bene. Ehi. Vediamo di scendere le scale, perché è davvero molto scomodo parlare così. Ciao. Perfetto. Allora, vediamo un pochettino. Allora, chiedi della sua giornata. Ecco, parliamo con le scale in mezzo, ragazzi. Che bello guardarsi attraverso delle scale. Racconta una storia buffa. Vieni qua per ridere. Abbiamo il giullare di corte. Ecco, vieni qua per ridere. Lo spettacolo. La barzelletta sulle papere. Complimento sincero. Sì, complemento oggetto. Participio passato. Adula. Altre scelte nell'ambito amichevole. Addirittura chiedi di convivere. No, ancora troppo presto. Complimentiamoci per l'abito. Spettegoliamo. E basta, vediamo un po' di continuare. Tanto ragazzi si parla sempre attraverso le sbarre. Eccoci, sempre siamo in prigione. Come dire, appunto nel posto in cui si parla al telefono in prigione. Racconta una barzelletta sulle papere. Esprimi ammirazione.
conversazione profonda e possiamo anche provare a discutere delle strategie di gioco, magari riusciamo a fare qualcosa. È sempre meglio avere un amico e il livello di comicità arriva al livello 3. Possiamo adesso creare diversi nuovi numeri comici al computer ed eseguirli al microfono. Perfetto. Imbarazzato per parlare sempre di videogiochi, maledizione. Chiedi una rassicurazione. Vediamo un po'. Perfetto, siamo nuovamente felici, siamo stati accettati. Rallegriamo un po' la nostra amica e abbracciamola come veri e propri amici. Vediamo se vuole. Attenzione ragazzi, grande. Attenzione, rivela un segreto nascosto e proviamo anche a lanciarci nell'ambito romantico. È single, l'abbiamo già detto. Confessiamo la nostra attrazione per lei. Quindi una connessione profonda. Vediamo. Subito. Abbiamo la peste, in pratica. Appena entriamo nell'ambito dell'amore, subito. Tutti così, maledetti. Va bene, altre scelte, amichevole, un complimento sincero. Addirittura un selfie. Me l'avete fatta anche a me, che sono qua col microfono? Grandi. Barzelletta toc toc. Proviamo, ragazzi, nell'ambito romantico a complimentare, almeno per l'aspetto. Proviamo così un po'. Ecco, dobbiamo andare per gradi, ho capito. Quindi vediamo se possiamo adesso flirtare. Vediamo. Bene, ho capito. Non dobbiamo essere troppo rapidi, ragazzi. Romantico, flirtare. Proviamo un altro colpo di flirt. E magari possiamo tentare una domanda spinta. Vediamo se ci sta. Attenzione ragazzi. Colpaccio. Gli abbiamo fatto una domanda sulle mutande. Maledetto. Siamo proprio una schiappa. Niente. Flirtiamo ancora un po' se possiamo. Altre scelte. Flirt. Niente. Va bene. Lasciamo perdere. Scusami amica mia, almeno chiediamo un po' di scuse. Aduliamole e basta. Aneddoto divertente e chiediamo di andare via. Così ragazzi abbiamo completato un po' una bella conversazione. Abbiamo recuperato un po' in socialità e abbiamo anche aumentato il tutto in ambito di amicizia. Va bene. Mi sa che la possiamo far andare via adesso. Perfetto. Ora devo proprio andare, grazie per la compagnia. Va bene, ci hai dato 2 schiaffi in faccia, però non fa niente. Ragazzi, ricordiamoci delle piante. Quindi estirpa le erbacce e innaffiamo. Anche se siamo stanchi morti lo dobbiamo fare. Allora, vediamo come siamo messi con questa ragazza. Allora, siamo proprio al grado di solo buoni amici. Però già stiamo migliorando, quindi tentiamo sempre su questa strada. Ok, vediamo di raccogliere le nostre erbacce e di innaffiare tutto. No, innaffiamo. Innaffiamo tutto. Lo so che stai soffrendo, amico mio, però le piante vengono prima di ogni cosa. Ok, vediamo un po'. A disagio addirittura. Dai, che le stiamo innaffiando. Addirittura già ci sono delle fragole pronte per essere raccolte. Perfetto. Purtroppo c'è poco tempo perché abbiamo già il lavoro domani mattina alle 9. Un attimo. Allora, andiamo subito in bagno. Ci prendiamo immediatamente un po' di yogurt e andiamo a letto. Perfetto. Avanti. Intanto la casa, ragazzi, è davvero un porcile. Abbiamo il microscopio nuovo e non l'abbiamo neanche potuto provare. Allora, felice, andiamocene a letto, ricarichiamo le batterie, spegniamo i motori e pronti per la nuova giornata. Qui c'è sempre una settimana d'addio, ricordatevi I got the power e tutto il resto. Qui non c'è nient'altro, tra un'ora dovremo lavorare, quindi alziamoci immediatamente, prendiamoci una bella boccata di caffè. Andiamo. Dove stiamo andando? Già al lavoro? L'edizione. Che è successo? Abbiamo pagato il caffè e l'abbiamo ripreso. Va bene. Ragazzi, mi dispiace che non sono molto abile con le relazioni, però già abbiamo una piccola amica. Magari poi più avanti riusciremo a fare qualche altra cosa, però per adesso va bene così. Allora, quando torniamo ricordiamoci di prendere questo campione. Ancora qua? Ancora qua? Ma cioè, spiegami. Vieni sempre a casa nostra. Appena noi vogliamo fare qualcosa di romantico ci mandi via. Cioè, perché vieni a fare? Ma non capisco. O ci dici sì o ci dici no. Che è quest'aquila a 60.000 teste? Dico, un po' di attenzione. Vediamo un po'.
Ecco, vattene via. Almeno uno prende una decisione, che stiamo qua nel limbo dantesco a farci punzecchiare dalle api. Attenzione. Vediamo un po' qui cosa c'è. Un pochettino di fragole, saranno ben belle fresche. Vediamo se... Cos'è? Stanno brillando, ragazzi. Ah, brillano addirittura. Non è che gli scende l'acqua, stanno brillando. Vediamo un po'. Perfetto. Quando finiamo di lavorare? Alle 3, mi sembra. No, forse alle 4 di pomeriggio. Devo vedere. Quindi adesso appena torniamo, raccogliamo quel pezzettino di salvia. Eccoci qua. Fai una doccia. Quindi siamo un po' tesi per via del bisogno di divertimento. Ah, ancora non siamo a casa, maledizione. Stiamo per finire, ragazzi. Alle 5 di pomeriggio finisce il lavoro. Vediamo un po'. Bene, abbiamo completato la giornata normalmente, non abbiamo fatto niente di che.